La pagina di gestione dei modelli ha chiaramente una lista dei modelli disponibili a piattaforma. Cliccando sul modello ho una vista a lista col filtro applicato. Cliccando sulla tab firmware vedo effettivamente quanti firmware sono disponibili per quel modello di macchina. Nel dettaglio firmware entro nella pagina di configurazione, quindi da questa pagina posso definire quali sono le metriche che il device invierà. In particolare vediamo che questo device sta mandando due metriche di tipo float. HCCP sta a significare che la metrica è rilevante per il report HCCP. L'unità è l'unità di misura con cui la variabile viene inviata, e l'unità UI è effettivamente l'unità di misura che viene mostrata ad interfaccia su ThingSfile. In questo caso abbiamo una conversione da un decimo di grado inviato dalla macchina a il grado centigrado mostrato ad interfaccia. In qualsiasi momento posso caricare un CSV con le traduzioni per le metriche che sto mostrando ed inviando. La sezione stati mostra una serie di variabili che vengono inviate come stato, per cui con un valore di inizio e fine. Nella fattispecie l'apertura della porta può essere considerata uno stato perché cambia da aperta a chiusa. La ricetta corrente è a sua volta uno stato che può assumere n valori, 1 per ogni tipo di ricetta. Eventi è generalmente utilizzata per inviare gli allarmi. La pagina configurazione è utilizzata per descrivere tutte quelle metriche che di fatto sono parte della configurazione della macchina, quindi possono essere lette e generalmente anche scritte direttamente da questa pagina, direttamente dalla pagina del device. Per un approfondimento sulla configurazione di queste variabili rimando al video sul canale YouTube. Qui viene configurata la dashboard di default, per cui il nuovo utente che dovesse accedere alla piattaforma e dovesse accedere a una macchina di questo firmware vedrebbe questo comando, questi widget con i dati in tempo reale e questi dati, metriche e stati per l'analisi dello storico. La mappatura prevede che determinati KPI vengano collegati a degli stati, per cui quello che sto facendo in questo box è dire che il consumo energetico per questo tipo di modello di device e firmware viene calcolato in questo modo: ogni qualvolta lo stato compressore assume il valore acceso, viene moltiplicato per questo coefficiente, per cui a fine giornata tutte le ore in cui il compressore è stato acceso vengono moltiplicate per questo coefficiente che dovrebbe descrivere effettivamente quanto il componente ha assorbito nell'intervallo temporale.
Questo è utile perché mi permette di comparare device di tipo diverso, ad esempio frigoriferi e forni, descrivendo il consumo in maniera di volta in volta appropriata per il dispositivo. Lo stesso per il tempo di utilizzo e il consumo istantaneo.